17 marzo 1861 nasce il Regno d'Italia. Puntate! Fuoco! 17 marzo 1861 nasce il Regno d'Italia. Siete sicuri allora che a qualunque ora scendevano al sud si trovavano sempre in orari per mangiare col... 17 marzo 1861 nasce il Regno d'Italia, ma sono centinaia i movimenti, le associazioni che nel Mezzogiorno chiedono una rivisitazione di questa storia considerandola un sopruso per il Sud. Con una simbolica deposizione di fiori ai piedi della statua di Vittorio Emanuele si è conclusa a Napoli la prima manifestazione pubblica per il Sud indipendente. Vediamo alcune bandiere, comitati delle due Sicilie, Movimento Nazione Napolitana Indipendente. Prima del 1861 Napoli era il faro d'Europa. Il Regno delle Due Sicilie è uno degli stati più ricchi del continente. Dopo 152 anni di dominio, dicono, siamo diventati terra di rifiuti e di disoccupazione. Racconteranno che adesso è più facile, che la giustizia si rafforzerà, che la ragione servire il più forte è un calcio in culo all'umanità. Ditemi ora se tutto è mutevole, se il criminale fu qui assassino, poi l'interesse così prepotente che conta solo chi più sterminò. Romba è il potere che detta le regole, cade la voce della libertà, mentre sui conti dei lupi economici non resta il sangue di chi pagherà. Italia d'oro, frutto del lavoro, cinta dall'alloro, trovati una scusa tu se lo vuoi. Italia nera sotto la bandiera, vecchia vivandiera, te ne sfatti di noi, mangiati quel che vuoi, fin quando lo potrai, tanto non paghi mai. Tutto si perde in un suono di missili,